I salici erano il fiore all'occhiello delle mie sieste. Sembravano fontanelle di vegetazione nel giardino immenso. Il loro fogliame si propagava dal tronco scarno come fosse una pioggia immota di 100 zampilli, reclini e filiformi, come archetti morbidi. E al solo guardarle nutrivo sempre un sentimento di pace al confine tra la malinconia e una quietissima gioia. Prigioniera della perfezione e della nostalgia di un tempo in cui tutto era stato soltanto mio. Oggi lo so. Lo vedo, coi suoi occhi blu, il naso brutto, la paura di essere meno degli altri, la certezza di essere meglio di tutti, la voglia di amare in cambio di un terzo del suo amore, della donna che tutti bramano perché è esotica e canta bene, ma soprattutto, soprattutto, sì, è coraggiosa. Perché fare l'amore con qualcuno deve essere come impastarsi di ciò che ci ha conquistato, rubarglielo un po'. Non mi è mai stato chiaro cosa volessi rubare io a Filippo. Se un ciondolo rivestito di jeans, una borsa di jeans, una conchiglia, un disco in vinile dei Beatles, oppure la sua capacità di sorprendere, spiazzare, con quella quota di deprecabile e arrabbiata sincerità.